Ehi, ciao Lorenzo. Ciao Martirino. Ma oggi a te chi ti viene a prendere? Boh, non lo so. Tu lo sai? Qualcuno. Mi dicono sempre così. Non lo so perché non esco da scuola, sai, può essere la mamma di Davide, la Zedrici, la nonna, la babysitter e persino la vicina di casa. Beh, almeno... Ti dicono qualcosa? Ti dicono qualcosa e qualcuno poi arriva. Beh, certo. E a te ti hanno lasciato qui? Sì, è una volta che si dimentica, proprio papà e di che sia brutta mamma e lei pensa che sia venuta giù. È brutto, vero, stare a scuola dopo le quattro? È orribile, non c'è i neri più grandi che ti dicono, va bene, non ti preoccupare, qualcosa succederà? Beh, negli scorsi, succede sempre qualcosa. Ma se hai qualcosa che a noi non piace? Appunto, è quasi sempre l'unico. Giochiamo? Io faccio l'azzo. No, si fa la punta, prima che si scappa. Pinta. No, tarata pinta. Ma no, tarata pinta, pinta. Ecco, non mi riesce mai ma no, tarata pinta. No, tarata pinta. Basta la spinta. È stato. Pintaro. Sono mia fa, la paura di non farcela. Ehi, non fate pure faccia adesso, mi avete chiamato voi. Noi? E quando ti avrei chiamato? Quando avete avuto paura di non farcela, naturalmente. Per essere una paura non so neanche tanto spaventura. Seppure dall'aspetto io ti sembro innocuo, sto cucinarti a fuoco lento, meglio di un cuoco. Incomincio con un dubbio piccolino e tu già pensi che io sia un cattino? Poi? Dicomico che non ci sai fare e ti poteresti a picco in mare. Ti senti felice, hai bisogno di carenze e intanto ti smantello tutte le certezze. Alla fine se io fumo nulla, non fermi in aria fredda, ti poteresti in mia spaventura o in soffitta. Caterina ho paura, mi sento male. Sei stata tu, cattivo, cattivo, cattivo. Mi ha fatto, mi ha fatto, mi ha fatto. Dai, carenze, infiamò. Stanto tu dentro scuola non ti serve. Tu non credi, io sono sempre tra voi. Non è vero, non ti ho mai vista. Tu no, perché studi. Io sono accanto al derogato che si scopre preparato. Sono vicino allo studente che non ha studiato niente. Già si sente deficiente perché è vuota la sua mente. Mi ha fatto, mi ha fatto, come il quadro prenderà. Mi ha fatto, mi ha fatto, mi ha fatto, la bozzatura rischierà. Che non ti fa. Spero di non incontrarti mai. Non succederà, se preparato sarai. E allora perché non ti ne vai? È lui che mi trattiene qua. Mi ha fatto, mi ha fatto, mi ha fatto. Ma proprio non ce la faccio. Ehi, guarda, stanno già chiedendo il portone. Non riesco neanche a gridare. A gridare non ce la fa. Mi ha fatto, mi ha fatto, mi ha fatto. Ben presto qui, compagnia. C'era, mi ha fatto, mi ha fatto. C'era, mi ha fatto, mi ha fatto, mi ha fatto. farm California arriverà ma北à. C'era, mi ha fatto. Non c'era, mi ha fatto.